franco nel nome e pur nella sostanza avva tutto ciò che a grande apparenza sognatore del primo momento immaginò con gran lungimiranza un futuro da monte carlo per il suo salento arrivò però troppo presto all'appuntamento lui seppur affannato era pronto ma non il suo salento il tempo è crudele e fa un disegno tetro cambia la storia e cambiano gli attori così che eravanti si ritrova dietro dentro un'arena come i gladiatori combatti pure per un vecchio sogno ora che vecchio è anche il tuo disegno la forza è ancora tanta ma la speranza quella vera manca perduta da tempo in fondo ad un tramonto guardato da quello che era un nido d'amore e che si trasformò in un vuoto nel cuore lasciando al futuro un mancato incanto combatti ancora vecchia canaglia con la forza di un messapico leone non è una stella ma una star che ti abbaglia e tu dai un calcio allo stesso pallone quello che gli altri chiamano mondo ma per te resta un pozzo assai poco profondo